Buongiorno a tutti, sono Claudia Carchio, sono avvocata e assegnista di ricerca in diritto del lavoro nell'Università di Udine e oggi vorrei approfondire un tema che è stato oggetto di ricerca nell'ambito del progetto Prim Livable, di cui condivido il sito internet per chi fosse interessato. Tale progetto è stato condotto dalle unità di ricerca dell'Università di Udine insieme all'Università di Modena e Reggio Emilia di Bari Aldo Moro e all'Università di Macerata. L'argomento di cui parlerò costituisce un tema fondamentale per la regolamentazione del mercato del lavoro e si tratta degli ammortizzatori sociali. Questi strumenti costituiscono uno dei pilastri del sistema di protezione economica predisposto dallo Stato a favore dei lavoratori. Ma cosa sono esattamente? E soprattutto qual è la loro funzione? Cercherò di rispondere a queste domande approfondendo il ruolo che essi svolgono nella regolazione del mercato del lavoro. Il sistema degli ammortizzatori sociali comprende infatti un insieme di strumenti che sono finalizzati ad assicurare una tutela del reddito per chi, nel corso della propria vita lavorativa, si trova ad affrontare periodi più o meno lunghi senza lavoro. Tali fasi di inattività possono avvenire sia a seguito della riduzione, sia in conseguenza della cessazione totale dell'attività lavorativa e intervengono per ridurre il disagio sociale ed economico che queste situazioni producono. È proprio qui che risiede la loro importanza cruciale. Tali misure, infatti, pur assolvendo a una funzione unica, e cioè quella di offrire un sostegno economico ai lavoratori, possono essere suddivise in due sottocategorie. Da un lato vi sono infatti le integrazioni salariali, che operano in caso di riduzione o di sospensione dell'attività lavorativa, e cioè nei casi di disoccupazione che viene cosiddetta parziale. Queste prestazioni sono attualmente regolate dal decreto legislativo numero 148 del 2015. Dall'altro lato vi sono poi i trattamenti di disoccupazione. Questi ultimi assicurano un reddito sostitutivo in caso di cessazione dell'attività, quindi di disoccupazione totale, e sono attualmente regolati dal decreto legislativo numero 22 del 2015. Ma vediamoli più nel dettaglio. I trattamenti di disoccupazione rappresentano una forma di sostegno economico fondamentale che viene erogata dall'INPS ai lavoratori che si trovano in una condizione di perdita involontaria del posto di lavoro. Questi strumenti hanno lo scopo di garantire un reddito sostitutivo, cercando di colmare almeno in parte il vuoto economico che è causato dalla disoccupazione. E quindi essi supportano i beneficiari nel periodo di tempo che è necessario per cercare e per trovare una nuova occupazione. Queste misure possono essere attivate a richiesta dei beneficiari e in presenza di specifici requisiti. Devono infatti riguardare dei soggetti che precedentemente erano occupati e che, per cause non imputabili alla loro volontà, perdono il proprio impiego. Questo elemento, e cioè il requisito della involontarietà, si configura nei casi del licenziamento, ma anche nelle ipotesi di dimissioni per giusta causa. Anche in tale ultima circostanza, infatti, il lavoratore si trova costretto a risolvere il rapporto di lavoro a prescindere dalla propria volontà. Infatti, in questi casi, il lavoratore decide di risolvere il rapporto in conseguenza di un grave inadempimento da parte del datore di lavoro rispetto agli obblighi che nascono dal contratto e quindi la continuazione di quel rapporto è ritenuta dal lavoratore non ulteriormente proseguibile neppure in via provvisoria. Un ulteriore requisito di accesso alle prestazioni di disoccupazione, in aggiunta alla involontarietà di quest'ultima, è rappresentato dal pregresso versamento contributivo. I lavoratori possono infatti beneficiare dei trattamenti di disoccupazione soltanto qualora possano vantare una contribuzione minima nel periodo antecedente alla perdita dell'occupazione. I trattamenti di disoccupazione che attualmente sono in vigore sono principalmente due e si differenziano soprattutto per quanto riguarda i destinatari e soltanto per alcuni minimali aspetti della propria disciplina. Essi sono la NASPI e la DISCOL. La NASPI, che è l'acronimo di Nuova Assicurazione Sociale per l'Impiego, è infatti rivolta ai lavoratori subordinati. La DISCOL invece è un trattamento destinato ai collaboratori coordinati e continuativi, cioè ai lavoratori parasubordinati. Le integrazioni salariali sono invece misure volte a offrire un sostegno economico ai lavoratori il cui rapporto di lavoro è sospeso o che sono stati collocati a orario ridotto, e ciò per ragioni che sono connesse a situazioni di crisi aziendale o a processi di riorganizzazione dell'impresa. Queste misure
Infatti, consistono in un sostegno economico di tipo temporaneo, necessario per integrare, ovvero per sostituire la retribuzione che i lavoratori non potrebbero percepire dai propri datori di lavoro a causa delle situazioni di crisi aziendale o dell'esecuzione di operazioni di rinnovamento dell'impresa. I lavoratori si trovano pertanto in una condizione di disoccupazione che viene definita parziale. In questo caso gli strumenti messi in campo prendono il nome di cassa integrazione guadagni, CIG o assegno di integrazione salariale erogato dai fondi di solidarietà bilaterale. Queste due misure hanno una finalità e un contenuto analogo perché entrambe consistono in erogazioni economiche che sostengono il reddito dei lavoratori. Si distinguono però le une dalle altre per la fonte di finanziamento. Nel caso della CIG, infatti, il finanziamento delle prestazioni è di derivazione sia privata che pubblica, essendo costituito dai contributi versati dai datori di lavoro e dai lavoratori, ma anche attraverso risorse dello Stato. Nel secondo caso, invece, le uniche risorse di finanziamento sono quelle dei privati beneficiari, e cioè dei lavoratori e delle imprese che li occupano. Le integrazioni salariali e quindi la CIG e le prestazioni erogate dai fondi di solidarietà bilaterale in costanza di rapporto di lavoro hanno pertanto una funzione duplice. Non si limitano infatti solo a sostenere i lavoratori, ma anche le imprese, perché evitano che le crisi e i processi di riorganizzazione aziendale comportino il licenziamento dei lavoratori interessati. Tali misure previdenziali consentono pertanto ai lavoratori di mantenere il proprio posto di lavoro, ma allo stesso tempo permettono anche alle imprese di sospendere i rapporti di lavoro senza dover corrispondere la retribuzione e senza dover dismettere la forza lavoro occupata, quindi senza dover procedere ai licenziamenti. La forza lavoro, del resto, grazie alle indennità erogate tramite la CIG e i fondi di solidarietà, conserva il proprio posto di lavoro per il periodo che è necessario al datore di lavoro a risolvere le situazioni di crisi, ovvero a portare a termine le riorganizzazioni aziendali. Gli ammortizzatori sociali, per la funzione che sono deputati a svolgere, rappresentano quindi una forma di tutela passiva nel mercato del lavoro e infatti si concentrano sul sostegno economico che viene dato a coloro che affrontano delle situazioni di difficoltà lavorativa, tanto temporanea quanto definitiva. Gli ammortizzatori sociali non operano però da soli, essi invece agiscono in sinergia con un'altra tipologia di politiche del lavoro che sono definite politiche attive. Queste ultime si distinguono per natura e per obiettivo rispetto agli ammortizzatori sociali, pur mantenendo con essi un rapporto di complementarietà. Le politiche attive infatti mirano a promuovere l'occupazione attraverso interventi che favoriscono la riqualificazione professionale, l'inserimento o il reinserimento nel mercato del lavoro e l'inclusione di categorie di soggetti particolarmente vulnerabili o svantaggiati. Mentre le misure passive rappresentano una rete di sicurezza economica, quelle attive puntano invece a creare nuove opportunità di lavoro, incentivando le aziende ad assumere e facilitando anche le transizioni dei lavoratori verso nuove prospettive occupazionali. Questo rapporto tra le politiche passive e le politiche attive del lavoro rileva l'importanza di un approccio integrato, in cui le due tipologie di intervento operano e allo stesso tempo si rafforzano a vicenda. Quando infatti i lavoratori beneficiano degli ammortizzatori sociali, siano essi i trattamenti di disoccupazione, ma anche le integrazioni salariali, ricevono altresì il supporto necessario per partecipare a programmi di formazione, programmi di orientamento, misure di riqualificazione professionale, che consentono loro di passare da una situazione di disoccupazione o di rischio di disoccupazione ad un nuovo impiego. L'equilibrio tra le politiche attive e le politiche passive è quindi un elemento cruciale per garantire un mercato del lavoro che sia sostenibile e al tempo stesso inclusivo, ma anche capace di rispondere in maniera efficace alle sfide economiche e sociali. Questo dialogo tra la protezione e la promozione dell'occupazione è ciò che conferisce al sistema di regolazione del lavoro un carattere dinamico, orientato a garantire stabilità economica e inclusione sociale, favorendo al tempo stesso però anche la crescita e l'adattamento alle trasformazioni continue del mercato del lavoro. Io vi ringrazio molto per l'attenzione e vi saluto cordialmente.